Buongiorno a tutti e oggi sul nostro canale, pubblichiamo una cosa, che finora non abbiamo mai fatto e per diversi motivi. Non ci siamo mai occupati di commentare film storici o simili, oggi pensiamo che sia il caso che diciamo anche la nostra su questo argomento, non tanto perché ci occupiamo di cinema, quanto perché comunque il tema è inerente al nostro lavoro, seppur un po' collateralmente. E oltre al tema è anche la modalità, infatti essendo teoricamente noi in periodo oramai di ferie, siamo sia io che Mattia nelle rispettive abitazioni e quindi la facciamo a distanza. Naturalmente, avrete già immaginato un po' qual è il tema. È uscito, da pochissimo il trailer dell'Odissea di Nolan, che ha suscitato, tantissime discussioni. E quindi vogliamo dire la nostra non tanto per il fatto che ci occupiamo di cinema storico, che in realtà ci occupiamo un po' di documentaristica, ma di sicuro non di cinema, ma in realtà non parleremo nemmeno del trailer, che a dirla tutta io nemmeno ho guardato e nemmeno visto. Parleremo più che altro del dibattito che ha suscitato questo trailer e che ha immediatamente diviso il pubblico in 2 fazioni completamente schierate. Come d'uso ormai su qualunque tipo di argomento si tendono ad evitare le sfumature, l'articolazione della posizione, ma semplicemente ci si schiera. Quindi sgomberiamo subito il campo da eventuali fraintendimenti di schieramento. Io come amante del cinema sono un sincero estimatore del lavoro di Nolan. Ovviamente non tutti i suoi film, però è un regista che ritengo molto valido. Detto ciò, non è la mia una posizione di principio criticare questo trailer o criticare alcune posizioni. Sgomberiamo il campo da un'altra delle solitissime obiezioni. È un film, non è un documentario. Questa è l'ovvietà delle ovvietà. Non si può fare un documentario sull'Odissea, in quanto non è un evento reale, quindi nessuno pensa che Nolan avrebbe dovuto fare un documentario storico sull'Odissea. Prima di tutto perché sarebbe fuori luogo, secondo perché non è nemmeno possibile. Come probabilmente vi spiegherà molto meglio di noi Gioia Canestrelli sul suo canale Europa Antiqua. Vi consiglio di guardarlo appena uscirà, se non sta uscendo in questi momenti, il suo video appunto sull'Odissea di Nolan. Spiega che appunto l'Odissea non è possibile collocarla, come gli altri poemi omerici, in un preciso contesto storico, in quanto è un affastellamento di narrazioni che si collocano in diverse fasi della storia antica greca. Quindi ci sono descritte caratteristiche che appartengono a secoli anche abbastanza distanti tra loro, quindi a periodi abbastanza distanti e che talvolta, come si può dire, hanno poco in comune, quindi non sarebbe nemmeno possibile contestualizzarlo. Ecco, perché il punto è un altro. Il discorso, secondo noi, andrebbe fatto molto più a monte. In generale, per quello che riguarda tutte le ambientazioni storiche e il rapporto col cinema. Questo riguarda sì il nostro lavoro, perché come vi abbiamo spiegato in tanti altri, o almeno abbiamo cercato di raccontare in tanti altri nostri video, noi ci occupiamo sì di ricostruire il più fedelmente possibile gli armamenti, gli equipaggiamenti dell'antichità, ma il nostro obiettivo non è mai ricostruire una coppia esattamente fedele di quel singolo reperto, ricostruendolo come se fosse una copia museale. O meglio, non è l'obiettivo principale, può essere un obiettivo, però il nostro obiettivo principale è quello di saper cogliere lo spirito di un tempo, di un determinato periodo storico, quindi saperlo cogliere e saperlo riprodurre, riproporre, non rivisitando, ma cercando di entrare esattamente nell'atmosfera di quel periodo storico. Nel linguaggio cinematografico si tratterebbe con inglesismo di ricostruire esattamente il mood di del contesto storico al quale ci si riferisce. Ecco, in questo senso a noi queste operazioni interessano molto, ci riguardano e spesso ci deludono profondamente. Questo perché?
Perché sempre ovviamente parlando del caso specifico del trailer di Nolan e riferendoci ad alcune delle obiezioni che abbiamo già visto, riproporre infinite volte sui social, si dice: "L'Odissea è un'opera di fantasia, di persone mai esistite ed è di fatti mai avvenuti". E poi ci sono le divinità, ci sono i ciclopi, ci sono le sirene, quindi è una cosa completamente di fantasia. Ecco, qui si diramano tantissimo i discorsi che si possono aprire su questo argomento e che tutti vanno a contraddire in maniera definitiva questo tipo di, chiamiamola, difesa a priori dell'opera di Nolan. Innanzitutto si può obiettare al fatto che è un'opera di fantasia, cioè è un'opera di fantasia, per carità, ma non è un fantasy, cioè è un'opera di fantasia che ha una sua collocazione cronologica ampia, non definibile in modo stretto come ho appena detto, però è un'opera epica innanzitutto, non è fantasia, è un'epica e l'epica si colloca in un tempo epico. Ora, il tempo epico non può essere assimilato a un tempo arbitrario di una qualunque produzione fantasy, perché riceve una sua collocazione già all'origine. È nel passato, in un passato mitico, in un passato lontano, non più chiaramente ricostruibile, ma è appunto collocato in un tempo epico, diverso dal nostro. Okay, in che cosa si differenzia da qualunque collocazione di un fantasy? Si differenzia dal fatto che prima di tutto è passato e non futuro. È un tempo del nostro passato, non di un passato alieno. Diciamo così, l'epica omerica si colloca nel passato della civiltà greca, in un passato lontano, in un passato che è preistorico, per non dire preistorico perché in questo caso non è la stessa cosa, in un passato che comunque appartiene a una determinata cultura, che è quella, greca e non solo, perché chiaramente l'epica dell'età del bronzo era molto probabilmente condivisa da una comunità culturale europea molto più ampia, ma comunque ha una sua collocazione. In più, come ho anche già commentato in uno di questi dibattiti dei social, definire l'epica omerica un'opera di fantasia, con personaggi di fantasia, avvenimenti di fantasia, è estremamente limitante soprattutto per chi lo esprime, perché è chiaro che non è così. L'epica omerica non è meramente un'opera di fantasia. C'è chi la paragona al Signore degli Anelli. Il Signore degli Anelli, per carità, capolavoro, ma effettivamente opera di fantasia, opera di letteratura, opera dell'ingegno di un singolo autore. Ecco, l'epica omerica è tutto meno che questo. L'epica omerica è l'identità di un popolo. L'epica omerica era la Bibbia del popolo greco. Era quello a cui si attingeva per ottenere risposta a qualunque quesito, della vita comune o meno comune della Grecia antica. Un testo sacro quasi, forse senza il quasi. Era il manuale di sopravvivenza alla vita dell'epoca, era considerato un manuale militare, lo è stato considerato per secoli e secoli. Quindi sarebbe come dire che la Bibbia, il Vecchio Testamento e il Nuovo Testamento, il Vangelo sono un'opera di fantasia. Può darsi, ma non è solo quello. Sarebbe come dire che tutta l'opera, che ne so, del Buddha, di Confucio, sono meramente opere di fantasia, con quale uno può fare assolutamente quello che vuole, nella più completa libertà. No, non è così. Quando un'opera è la fondazione dell'identità di un popolo, direi che merita, un certo rispetto. Merita un certo rispetto perché non è assolutamente un ossequio rigido a come viene vista dal popolo, moderno erede di questa identità culturale. Non è assolutamente un ossequio rigido a come è stata definita, descritta, reinterpretata fino ad oggi. Però un certo rispetto va mostrato, appunto per lo spirito epico, per la cura estetica nel riproporre un'opera del genere. E qui, parlando di estetica, giusto per un'obiezione che si potrebbe fare e che ho visto purtroppo poco fare, che invece sarebbe molto più pertinente, e che è la seguente: ma l'epica omerica è un'opera universale, i cui valori possono essere coniugati in qualsiasi contesto culturale, temporale,
permane, comunque la sua validità. Bene, su questo niente da dire. Possiamo fare tranquillamente l'analogia con le opere shakespeariane, che sono state interpretate in 1000 e 1000 modi diversi, sono state reinterpretate, sono state ricollocate anche modernamente e mantengono sempre la loro validità. È stato fatto anche con la tragedia greca e spesso dando anche risultati molto funzionanti, molto validi. Sì, però allora bisogna fare un'operazione del genere, cioè si ricontestualizza la trama, si ricontestualizzano i valori, si ricontestualizza il tutto in un contesto diverso, che non è l'operazione che sta facendo Nolan, per quanto lo si possa giudicare da un semplice trailer di pochi secondi. Nolan sta cercando di ricostruire un immaginario antico secondo parametri estetici completamente alieni a quel contesto. Questa, che sia un'operazione corretta o scorretta, poco importa in fin dei conti, perché in primis c'è una considerazione: questa è un'estetica che non ha niente a che fare con qualunque tipo di contestualizzazione voglia dare, a questa sua opera. E poi diciamolo, è anche abbastanza oggettivamente brutta come estetica, di scarsissima qualità, perché il tema è questo: anche la costumistica cinematografica ha dei parametri di qualità che possono tranquillamente esulare dall'aderenza storica, però non da un gusto estetico che sia perlomeno condivisibile da una platea, insomma. E su questo direi che c'è poco da discutere. Quindi, naturalmente, aspettiamo di vedere il film e non giudichiamo un film da un trailer, però giudichiamo l'operazione che viene fatta per promuovere questo film. Se questa è l'immagine che vogliamo dare, il messaggio è abbastanza preciso. Stiamo creando una contestualizzazione di quest'opera completamente fantasy a un'opera che secondo noi meriterebbe qualcosa di più, che è tranquillamente possibile farlo. Detto ciò, è possibilissimo che il film sia godibilissimo per tanti aspetti. Quello che vogliamo dire però è questo: i registi, anche i più dotati, secondo il mio modesto parere, non dovrebbero mai peccare di eccessiva arroganza e presunzione, quella che non sarei troppo timoroso a definire secondo un termine proprio antico, la hybris, cioè questa sfocia nella tracotanza, questa arroganza di voler fare assolutamente quello che gli pare su un'opera che ha una dignità assolutamente da rispettare e che lo è comunque sempre per qualsiasi ambientazione storica. Ricordiamoci, quando parliamo di storia e a maggior ragione di mito antico, stiamo parlando di civiltà che ci hanno preceduto, stiamo parlando dei nostri antenati, stiamo parlando di persone e culture che meritano il nostro rispetto, senza appunto cadere nell'ossequio e nella sudditanza psicologica, ma il rispetto sì. E spesso nelle ricostruzioni storiche questo rispetto viene completamente a mancare. Abbiamo visto anche in film ambientati in periodi storici molto più recenti, dove la storia viene completamente stravolta, vengono calpestate, le motivazioni storiche dei protagonisti di quelle storie, tutto viene stravolto ad un mero scopo, di intrattenimento spettacolare. Se un grande regista non è in grado di mantenere l'attenzione e il coinvolgimento del pubblico senza ricorrere a delle cose così smaccate, così diciamo anche banali, così ecco, cioè ci aspettiamo qualcosa di più. Vi cito l'esempio di quel film, senza citare il regista, tanto lo saprete, di quel film ambientato nel Medioevo in cui in una giostra in Lizza, una giostra all'incontro in Lizza, uno dei 2 cavalieri indossa un elmo che gli lascia scoperta a metà faccia, un mezzo elmo. Perché? È perché si invoca il principio che il protagonista deve essere sempre individuale. Orbene, se questo è il protagonista di tutto un film, in una scena che durerà pochi secondi o al massimo qualche minuto, il regista non trova la maniera di far capire che quello è sempre il protagonista e di far mantenere l'attenzione dello spettatore
il coinvolgimento, l'empatia, tutto quello che vogliamo, rivolta al protagonista, ebbene allora questo regista, a mio parere, ha sicuramente dei problemi nel suo mestiere, perché sicuramente avrà tante, tante tecniche per poter ottenere lo stesso effetto senza cadere in sotterfugi che sfociano inevitabilmente nel ridicolo. In più c'è un'altra questione di rispetto. C'è rispetto anche per lo spettatore, perché prima di tutto tanti di questi prodotti cinematografici vengono prodotti per un pubblico generalistico. Okay, quel pubblico che non si pone certe domande, ma c'è anche un pubblico che queste domande se le pone. Vogliamo proprio sputargli in faccia a questo pubblico, tutto il pubblico che si è letto l'Epica Omerica nella propria carriera scolastica, ma anche per passione. Ricordiamo che sempre perché parliamo del caso specifico dell'Epica Omerica, ma in generale chi studia, conosce o è appassionato della storia. Vogliamo proprio sbeffeggiarlo e umiliarlo in questo modo? Siamo sicuri che sia un'operazione culturalmente accettabile? Il mio parere è che assolutamente no, perché tu mi stai chiedendo i soldi per venire a finanziare la tua opera e se tu ti permetti di sputare su tutto quello, amore per la storia, per il mito, per la cultura, in questo modo, mi sembra che tu mi stia mancando un pochino di rispetto e a quel punto difficilmente otterrai il mio in cambio. Ben venga la libertà creativa, la libertà di espressione, è chiaro, grandi registi ci hanno proposto grandissime opere anche senza un rispetto pedissequo della verosimiglianza storica. Però un po' più di rispetto sì. Questo rende più grandi gli artisti, tra cui includiamo sicuramente Nolan e tanti altri registi come Mattia, che cosa vuoi aggiungere? Ecco, Corrado ha anche dovuto abbandonare la registrazione nel frattempo. Io, come dicevo, ho qualche problema tecnico, quindi spero che si senta e si veda bene. Ho in realtà molto, molto poco da aggiungere a quello che ha espresso Corrado, sono molto d'accordo, soprattutto per quanto riguarda la parte che ha a che fare anche con lo spirito del tempo, per quanto questo tempo nell'Odissea sia chiaramente un tempo mitico e mitologico, eccetera, eccetera. Ma aiuta anche con l'immersione, questo rispetto dello spirito, ci aiuta a capire meglio, a immedesimarci in un qualche modo. Io forse vorrei solo aggiungere questo, perché per il resto sono ovviamente perfettamente in linea con quello che ha espresso Corrado, che è quello che esprime anche Res Bellica in un qualche modo nei suoi video. Bene, quindi detto questo, se avete domande, commenti, curiosità, insomma fatecelo sapere qui nei commenti. Vi invitiamo anche a lasciare un mi piace e iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto e probabilmente quando vedremo più materiali, che non soltanto il trailer, probabilmente torneremo anche a parlare dell'opera di Nolan.